Salve a tutti, sono Bernalda Di Tanna e vi leggerò alcuni inediti tratti della raccolta inedita, fra intendere le stelle. Gli oracoli invertiti nei ricordi, suggono con certi i piedi della notte. Il giorno è un campo arato, sulla sua schiena annotavo la perdizione, il finale aperto dei tuoi respiri. La notte brancola nelle tue braccia, un faro di libri sul comodino, illumina l'insonnia fino all'alba. A terra ci dispongono le stelle, disamorate della luce, freme e ci annota il cielo che ci fraintende. Nutrimento disumano, la distanza allatta ogni domanda, spettina la pelle e la tua lingua, stiracchiata, sussurra una voce disumana. Resta a galla una rete, spoglia d'acqua. Se ami il giorno, rischi di fraintendere le stelle, il callo, della malinconia e la doppia vita che sa fingere la nostalgia. E in fuga da ogni tregua, ottobre, conosce le coincidenze e rincorre qualcosa che tutti possono cantare. Siete due animali in egual specie, tu con le suole di chi affretta, lui con le mani di chi afferra il senso ristretto che ha buccato. Le tasche avare dell'amore. Grazie.